Parti, non ti vedi che siamo pieni? Dove ti vuoi che andemmo? It is going into the airport Lo ce l'ho dito ti è Airport? Yes, yes, molto airport Non si mancava solo che passessi salito qua, non ho costruito un po' di zaino No, no, perché no, il mio caretto intriga, no? Ma io con il zaino qua invece può starlo Signora, gli avevo detto con quel carello che deve scendere in cabina, che è vuoto Mi guarda, so che vada so io, un pentente so, via, va ancora avanti Excuse me, excuse me, deve togliere lo zaino What? Lo zaino Do you speak English? Yes E allora deve togliere lo zaino Signora, non si mette anche lei che qua è una pentola a pressione che sta per esplodere, dai Deve togliere lo zaino Sì, perché di me, perché senti io disilentamente, capisce? Non capisce niente, toccata Guarda che se ti viene indosso un'altra volta, tiro fuori le bombole del gas Se ti ha dato sopra la testa, ti ha capito? Una bombola del gas Certo, dentro del carello, per cui io stavo fuori, perché a perdere Una bombola del gas, signora, ma lei è completamente fuori di testa Adesso io le faccio un rapporto Amore, mi non aspetto altro Che sei da 30 anni che non ho un rapporto Signora, e allora andiamo avanti tanto Qui noi dobbiamo garantire la sicurezza dei passi seri Nooo, aspetta Che sei salta fuori quest'altro adesso Che ha finito da esi a gasetta, sì? E mi parla di sicurezza, amico Beh, mi non mi sposto da qua Finché non sei sposto a sto giovine Ah, andata qua, macchina fotografica Adesso che passa le foto, mi Sì, sì, andata Gridi, cheese Uno, due, tre Chapa Guarato Guarato